Nuovo video di GTA V, che se oggi torniamo a giocare a scia mortale dopo tantissimo tempo Perché non si ricorda quelle moto di Tron con la scia dietro, se qualcuno finisce sulla scia Snake con le moto raga, molto complessamente E ci sono dei poteri, in giro Auto mortale 4 E l'auto, cioè la moto va avanti da sola, quindi non potete mai star fermi Ok Ragazzi, io non ho sentito bene il Ok grazie Ok, prego Perfetto Allora abbiamo tutti 10 vite e vince l'ultimo che rimane in vita Ok Allora Ma Oh Sì già Ma ci siamo schiantati addosso e poi No no Pesante qui eh No no no, io mi sono girato alla fine Ah certo, tu sei in campione Chi mi ha fatto esplodere? Io Ragazzi, ma Marci Non è possibile? Ma come? Ah Non si usano i poteri ragazzi, non mi ricordo Io non ho usato i poteri eh Quindi immagino il rettifere No Come tasto No no no, vai piano, vai piano, vai piano, vai piano, ok Va bene, va bene, va bene È normale Che paura Anche i migliori Oh cavolo Stavo cadendo Eravate tutti qui Porca miseria voi Qui io ho eliminato sia a fare che Oh È stato bello È stato bello È stato bello Cosa è stato bello Ma l'aspettavo C'era uno spazietto veramente minuscolo Allora Ok Concentrazione Siamo tanti eh Bisogna guardare tanta roba Che schivata No Sì L'odio Marco, lo sapete? L'odio L'odio tutti È così Gli ho fatto il giro giro tondo Allora Vediamo un po' Chi è che ha scattato chi? Ma non riesco più a spawnare Mi avete fatto tre spawn kill pesantissimi Oh no Ho fatto qualcuna kill Non te la prendere con me Spawn kill Cioè senti i termini che usa comunque Che è tryhard Cioè qua nei giochi per famiglia Lo spawn kill non esiste Esatto No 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 Marci Ma tu è Ma non è Ma non frena sta macchina Eh no Non puoi Non è neanche una macchina Da moto Mi dicevi Marci? Non mi ricordo più Ok Va bene No Per cercare di prenderti Perché sono tutti più veloci di me? No L'ho aspettato L'ho proprio aspettato Che uscisse da quel tunnel Promendo tutti i tasti Per capire Come si usano i poteri Come si usano? Ragazzi siete tutti lì Eh io ve lo dico No No Marci Come si usano i poteri? I poteri li usi con L'analogico sinistro Se li trovi per terra Ma c'è solo il turbo in giro No C'è anche il salto No io ho trovato un sacco di cose Ma non li sto usare Sto perdendo Perché sto cercando di capire L'ho tentata L'accidenti di tasto Vabbè ti hanno detto Premi l'analogico Eh adesso Steph Buonanotte Li vedi alla destra Ma io sono morto praticamente Ok Vabbè dai Quattro vinte ci sono Allora No Vediamo un po' Che ansia Andiamo di qua Andiamo di qua Perché ha azionato un po' Ciao campione Ciao Ciao No Ti ho visto in live Non avevo modo Allora Oh no ma raga Ci si muove anche con lo stesso Snake L'abbiamo detto eh Snake Ti abbiamo detto Uguale a Snake Le cose sono state dette Allora Questo potere Mi può essere utile Per te E le tue traiettorie Eh già sto cercando Di schivare quella di Steph Ma ma come ti ho schivato Tutto fatto Oh cavolo Mmm Fenni non sta andando male E anche Mark Ma se sto perdendo E ho appena perso Perché parli? Scusami Ti ho chiesto di parlare Sei sempre zitto nei video Continua a stare zitto Oh Cosa è successo Non ha senso comunque Cosa è successo Campione Sono andato addosso a un muro E mi fa Ti sei suicidato Cosa è successo Non lo so Mi sono suicidata Non lo so Campioncino Pensa a Ferre Pensa a Ferre Ho saltato per schivare la tua scia E alla fine mi sono uccisa da sola Questo potere Lo sto sfruttando male Ma che non riesco a far kill Non mi piace Ciao Ma dove sei sponato Eh ti stavo puntando malamente Ciao Ma il salto non funziona Il salto non devi usare da Dio Anch'io sono morto sempre Quando l'ho usato Ma dai Ormai sta partita andata Andrò col secondo round Andrò domani Sì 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 Ho fermato la tua serie di uccisioni Steffo Questo vuole sberle Perché è proprio un campioncino Sì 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 Perché Appena l'hai detto Non ho frenato Non frena sta moto Nooo Ne ha preso il coso sbagliato Bravo Bravo Un complimento Vera Dio Non è vero Ti sei salvata così Faresti morto tu guarda Se non fossi caduta lì Ok No voglio Maledetta schifo Ok ho fatto una kill Che bello È morto per sempre Nooo Andavo piano apposta Ah no sono a zero E basta Sì è l'ultima tua vita Ci credo Era più brazzo di me Raga vogliamo davvero far vincere Mark Vabbè Mark se la sta giocando bene Pesante Allora Ok per ora sono salvo Comunque dai Io spero che Mark al secondo round Sia più felice Lo sento tristissima Mi sta deprimendo proprio Ho usato un potere che mi ha ucciso Mark sta annientando a Mark ragazzi All'improvviso Capita Capita Pesante questa situazione Ho avuto una doppia morte inaspettata Eh sì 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 L'abbiamo notata tutti Qua eri campioncino Poi ti sei distratto un po' All'improvviso Eh ma quando mi elogiate Mi spavento Quindi Nooo Oh mio dio Sono salvo per un miracolo Eh ero morto Invece sono salvo Ho appena visto Mark volare No ragazzi Ma perché mi fa uccidere Se vado sul muro Ma scusa Perché esplodi Mark sopravvive Non ci credo E' riuscita a tornare indietro Ah rispondo fra 3 minuti e 50 No tra 3 minuti e 50 Finisce il primo round Nooo Attenzione Fer è quella con più vite dopo di me E beh siete rimasti voi due No no Ancora la vita finale Mark Ah è vero Zero Ho ragione Sì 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 Lo devo puntare Dai raggio Attenzione Ci stiamo raggruppando tutti e tre lì Avevo un salto però Perché non ha saltato Bravo Steph Si fai così Fai così Porca miseria No No Domani impari È giusto a giocare l'aggressivo Ha eliminato Fiere però eh No anche lei a zero Quindi ci sono Sì perché avevo il salto Ma non ha saltato Ma guarda Anche io sono sempre morto Con il salto Porca miseria Allora No Vabbè via Ragazzi Ho rotto le scatole Steph ha fatto una roba molto bella Mi so che dirlo Ok Primo round è andato Adesso siete tutti caldi Secondo round in questa mappa sempre Tutti campioncini Non si può cambiare È molto brutta No è bellissima ragazzi Eh Giri sono in tondo Ci sarà Vediamo Ce ne sono molto più belle di questa modalità Adesso ce le fa scegliere Secondo round No no perché ho messo due round Fer mi ha criticato pesantemente Dai ce ne sono molto più belle Cioè io mi verrebbe da quitare Dopo che Non so dovresti Quitiamo? Eh no ormai lo giochiamo Dai No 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 Io livo No io livo Se una mi punta così Io livo Gioca No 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 Sto uscendo Sto uscendo Allora Faccio così Addio Ciao Mappa numero due Dato che qualcuno A quanto pare ha criticato Allora Così a c'è il sereno Persone che non meritano critiche Però io non ho più la mia scia verde di prima Ah Marce e viola Io pensavo fosse il fere Sono io verde adesso Ecco Aia Allora Marchi è diventato rosa Mentre invece prima era Marci Sono morto Ragazzi sono morto Sono andato giù Allora Sì è vero che quasi può anche cadere Eh sì perché volevo provare a glidare Oh ma Marchi non è mai morto Ma sistemiamo le cose un attimo Ma perché dovrei morire Scusa No sono caduto Sono caduto Di nuovo Non mi sono resa conto Che la mappa stava finendo Girando un angolo Le sono volata di sotto Devo credere un po' di più Papà Ho volatilizzato Campione Lo sapevo che sta però un campione Volevo leggere quel 9 su 10 Nel tuo nome Ok bravo Ma tanto anche tu c'è 9 su 10 Campioncini Sì sì ma il mio va bene È proprio il tuo che pesa di più Ah certo Ha un'importanza maggiore Allora Mi sto per rischiantare della mia Tutti zitti C'è una situazione gravissima qua C'è un po' di partita in questo tryhard Ragazzi qua si tryhard di più Perché c'è No sono ricascata No come fa Marchi ha avuto una fortuna Ragazzi sono perdendo le vite Volando dal palazzo Ti ha ucciso Marco Ti ha ucciso Marco No io non sono morto ma Marco addio Ok Ok si gira in tondo qua È bella sta mappa Divertente Molto carico Che bella Allora Idea terribile No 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 Era una pessima idea Fin dall'inizio Allora Ridi ridi Eh non posso ridere No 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 raga Sono caduto di nuovo Basta Anche le mie morche Sono tutte cadendo Io sono tre morti che cado Chi è il verde Che vuole fare l'infamore Fere Nessuno Questa è Fere Fere Vai a fare Come state scappando Sto prendendo i poteri Ma i poteri li prendi E non servono Esplodi pure tu Meglio non prenderli Guarda Ti strago le basse Ragazzi La prima di poteri qua Che si può cadere Quei poteri Quindi No Campioncini Vi faccio esplodere Tutti Ma non a me Ma dai Dai ma perché arrivo Sempre un secondo Ma porca miseria Ma perché è sempre più veloce Tutti Tutti Perché sta già facendo la curva Tutti e tre Li ho presi Io sto lenta Come lo schifo Teffo quanto è rischiato Chi è il verde? Io Fere sei cattivissima Ci provo Non ho fatto una kill Ragazzi Te l'ho fatta Sono solo morta Cadendo da sola Cioè alla fine Dai ma sono morto col mio Perché non c'è più spazio Non ci credo Raga guardate quanta vita ho Io sono morto Non c'è più spazio Devi morire questa volta Io mi ammazzo per ammazzarti Raga sono morta col mio Che non sparisce Non sei morto? No perché la tua scia Poi è sparita Quando sei caduto Non ci posso credere Io la odio Io odio Mark No Cosa ho fatto? No io la odio Raga mi butto fuori Basta No mi butto fuori Dai forza Non la sopporto più Io non sopporto Sto modalità Non ha senso di esistere Ok Come tutte le cose Che sceglieste Allora Ascolta quando sceglievo Le gare io erano dei video Bellissimi Ma no piacevano solo a te Guarda Sì certo Fanno più video Delle gare che esce il tutto Ma Quindi piacciono a tutti L'ha detto Sì che l'ho detto L'ho detto e lo ripeto Di cacchio è rosa Calmi Fara è impazzita Ma devo fare una kill No non devi Non c'è bisogno Simpatico Marco comunque Allora Cosa ha fatto Non posso dire come purtroppo Qua è il noto che si sta formando più ostilità Cioè l'unica volta che ti ha funzionato il salto guarda Aia Potere inutile L'unica volta che ha funzionato Aia Noto un po' di trigger No meglio Così sono fuori e non gioco più Non vedo l'ora No Fere Non vedo l'ora Ma dai ma Marco c'ha un Perché devo essere con 30 minuti Cioè ragazzi È morto è morto è morto è morto Ma ti senti conto? Ho visto la minimappa che mi stai tagliando la strada L'ha tagliata prima io Ma chi ti ha tagliato la strada? Io sto giocando per andare dritto No l'ho mistato La situazione è pesante qui eh Molto Qui è la finale dello scudetto Marco ha un sacco di vite ancora Anche Steph Io sto facendo il giro sull'orlo Steph E' proprio la tua scia Ecco la mia quarta Quinta chi Di suicidio Che bravo Ma anche io le ho fatte tutte così ragazzi Ho una vita Praticamente nove Le ho buttate così No Sarò morta due volte di scia Guardate Ti è piaciuto eh? Poche volte Senti che mi va in silenzio Quando esplode Senti qui una con la mia auto scia Non farei mai la mia stessa serie di kill a3 insieme È inutile Guarda puoi uccidermi ancora Ma non sarà mai bella Eh ma Marco Devi considerare che Il vincitore è uno solo Finale Non è quello che ha fatto più kill Ma non so il tu E fa niente Ma nemmeno tu Dai Steph ti prego Scusami Non ce la faccio più Mi ha provocato sulla serie di kill E quindi ne sto facendo una maggiore della sua Ecco qua Quattro di fila Che io l'ho fatta una Praticamente voi tutti assieme Quindi c'è Non la farei mai bella come la mia Uuuu Per volare di sotto Per schivare Mark Oh cavolo Devo andare tra i due Ok Perfetto Come mi sono salvato qua Steph Piuuu Non hai preso la mia scia? Povero Nabetto Poverino Era illuso Era illuso lui Allora io cerco di sopravvivere No Sapevo che arrivavi prima al turbo Allora vediamo un po' Piuuu Steph devi parlare Avrà rotto le scato Ma perché siete tutti voi zitti eh? Sei tu zitto Io ho un buon motivo per star zitto Sto tragiardando Fere Marci È marci È marci Ho fermato la serie di uccisioni di Steph Neanche sto giocando Che cavolo vuoi da me? Io non lo so Non stai giocando? No sto solo girando in tondo cercando di sopravvivere Ah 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 Quindi ho smesso di giocare Ho una vita Ho una vita Che devo fare? Ah beh è vero Rischiare la morte Allora Allora Di resistere il più a lungo possibile Io devo puntare al cane tutto il tempo Ma qualcuno lo deve pur fare Boom Ciao Oh Pensavo fosse il turmo invece l'ha al salto Ah ah poverino È andata così Sono molto lì per me No aiuto Ma ma Mark Cosa è successo due volte di fila? Non sto più tornando Occhio per Battere Muori almeno Dai era il mio giro quello Eh lo so mi son perso Adesso come faccio? Ci sono troppe scie Ok Troppe scie maledette Ok Secondo me mi sei passato in mezzo Lo sai? No sono caduto giù Secondo me mi sei passato totalmente in mezzo No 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 Ci siamo schiantati Svere facciamo il giro in tondo io e te Nell'angolino qua Io sto facendo il giro in tondo davvero Allora Non ho più vite Sì sì Quella sfida è come Mark Io sto puntando solo a lui Guarda la minimap E appunto la cosa Ma Mark ha una vita Tu ne hai tante Quindi un recupero Ormai è andata Ok Perché poi ci ritroviamo tutti e 3 a 0 E quindi bisogna competere Infatti ora è obbligato a giocare difensivo Però c'è lo squalo qui Mark non parla più Mi sembra quasi Non parlo No Fere Fere occhio Occhio Aiuto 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 Mi volevo spostare Perché da quella parte Prima c'era Mark Ce l'ha puntato tutto il video Schifoso raga Guardate che proprio Raga Mark è il primo Ad aver perso alla fine Mamma mia Che infamone Che neanche dice una parola Ti sta bene Sei morto? Sì Mi hai fatto sentire Io non posso mai esprimere la mia classe Beh sono schifoso Cioè io non posso essere ciò che sono nella mia vita Stef vattene dal bordino Fere devo killarvi È finito Non c'è nessun altro Chiudiamolo Ragazzi faccio io l'altro No aiuto No no finiamo Ma scusa Scusa eh Guarda Fere ha detto Ti stanno alleando Devi arrivare anche tu a zero kill E poi ce la giochiamo tutti alla pari Esatto Guarda come si alleano Allora Fere la faccio fuori per prima Zero vite Guarda come in silenzio No dai mi hai fatto cadere Fai schifo Io non ci voglio più giocare con te Fere guarda io Io lo dico dall'inizio Buttiamolo fuori dai video Vedete come ci divertiamo Perché deve giocare anche lui Che è il peggio in assoluto Non si diverte Guarda Mark si stava divertendo Gli hai fatto passare la voglia di vivere Guarda Vedi Non parla neanche più Adesso può dare di serie di gangbista solo Basta Esatto Da solo poi voglio vedere come ci vuole No Ma non vale sta cosa Ma non ho beccato la tua cosa E abbiamo finito È stato un piacere per famiglie Vai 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 Voglio l'auto di Mark Dai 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 Ho l'ultima volta che l'ha fatto Ho sentito gente che l'ha insultato nei commenti Perché diceva che faceva schifo Allora ragazzi Mi raccomando è molto importante Qua sotto compaiono altri video Quindi Guardateli Sceglieteli Iscrivetevi Attivate la campanella Ciao a tutti Ciao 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 No senza urlare Ciao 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 Ciao